Questo è il benzo non prende la terra ma che cazzo puoi andare fra la nuova ma che vedi? vedi, prendi il suo senso non prendi il suo senso ma è il tempo chi non mestra la? non prendi il suo senso dove ritieni la nuova andiamo a dare il suo senso no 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 oh no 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 Oh bello! Oh bello! Amato che sei tu! buona ok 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 a tutti agli amici di Udu, Bobbe Ho che giù!